Sì, non sa cosa voglia. Raga, dai, dai! Dai ragazzi, dai, oh! Dai, vai giù! Dai, vai giù! Vai, no! Si stia! Dai, Alex! Non ho paura di qua, vai giù! Mario, ma vi sta un bordo un po' stressato. E' essere una bellina. Dai, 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 dai! Vai già. Mario, pul. Oh, dai! Oh, dai! Oh, dai! Oh, dai! Oh, dai! Dai, dai, dai! Dai! Sì, stai! Oh! Ah, dai! Sei, sei! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.